Salve a tutti e ben ritrovati su Hablemos de Calcio. Il calciatore che vi presento oggi è Enzo Lefebvre, centrocampista del Rennes, anzi ex in quanto è imminente la firma con la Roma. Il campionato francese non è avaro di buoni calciatori, lo abbiamo detto più volte, e Lefebvre è sicuramente un profilo interessante, anche se il classe 2000 non ha ancora raccolto quanto seminato, nel senso che già all'epoca dei mondiali del Qatar era dato come possibile convocato, alla fine è rimasto a casa ed è stato ignorato anche per gli europei da Deschamps, così come non è stato preso in considerazione da Henry per la nazionale olimpica, squadra tra le candidate a vincere una medaglia alle Olimpiadi di Parigi 2024. Nonostante Enzo Lefebvre fatichi a trovare un posto in nazionale, se escludiamo l'epoca dell'Under 21, è un calciatore che potrebbe rivelarsi una piacevole sorpresa. Come sempre, prima di presentarvi le skills di Enzo Lefebvre, vi invito a iscrivervi al canale e ad attivare le notifiche per restare sempre aggiornati sui nuovi video. Come gioca Enzo Lefebvre, classe 2000, cresciuto nell'Academy di Lorient? Cominciamo con il dire che è una mezzala sinistra, ma va altrettanto detto che è un calciatore che nel corso della sua carriera ha ricoperto diversi ruoli a centrocampo e da giovanissimo ha fatto anche l'ala sinistra. All'occorrenza può giocare anche da mezzala destra, ma noi però consideriamolo in quello che è a tutti gli effetti la posizione naturale di Lefebvre, ovvero l'half space sinistro. La sua presenza in fase di possesso si fa sentire, la sua dote principale è sicuramente il passaggio, è capace di fornire palle filtranti che possono originare azioni molto pericolose, le sue doti si apprezzano anche nei passaggi lunghi con ottimi cambi di gioco, è un elemento utile per quelle squadre che amano sfruttare il gioco in profondità, degli attaccanti così come quando c'è bisogno di cercare la palla lunga. Lefebvre ha il pregio di non far capire agli avversari le sue intenzioni di passaggio, è solito posizionarsi con il corpo in modo opposto a quella che sarà la direzione del passaggio. È un calciatore dotato di grande calma, ovvero non si fa prendere dall'ansia di liberarsi del pallone con il rischio di buttarlo via, ma questo non vuol dire che non pensi velocemente, anzi, proprio la velocità di pensiero è una delle sue doti. È un playmaker che si trova a suo agio nel ricevere il pallone quando la squadra è pressata, lo controlla e avanza palla al piede. Gioca di prima ed ha ben chiari i concetti di spazio e posizione, cosa che gli consente di sapere quali movimenti fare per ricevere il pallone o quale passaggio effettuare. Queste doti ne portano un'altra, ovvero all'abilità nell'attaccare lo spazio. È sicuramente dotato di una buona progressione ed è da considerare positivamente la sua capacità di dribbling, facilitata anche dal baricentro basso, finte, cambio di passo e di direzione sono parte del suo bagaglio tecnico. Partecipa molto sia alla fase offensiva sia a quella difensiva. Parliamo un attimo di quest'ultima, è vero, non ha un fisico imponente, ma è bravo nel leggere le situazioni di gioco, riconosce quando la migliore strada percorribile è il fallo tattico, ma sa anche come muoversi per chiudere le linee di passaggio e intercettarle. Detto questo, nei duelli difensivi non eccelle, soffre gli avversari più forti fisicamente di lui. Pur avendo una buona tecnica di tiro, non è un centrocampista che segna tanto, entra poco in area di rigore e probabilmente dovrebbe migliorare nella capacità di inserimento. Ad ogni modo, sui calci di punizione può essere pericoloso. Andiamo a concludere. Enzo Lefebvre è un buon centrocampista, tuttavia la sensazione è che ancora gli manchi qualcosa per imporsi e convincere anche chi allena la nazionale a convocarlo. È alla soglia dei 25 anni, dunque questo che sta per iniziare è un campionato decisivo che deve finalmente rendere chiaro a tutti di che pasta è fatto Lefebvre, ovvero calciatore che può essere determinante in una squadra di alta classifica oppure un ottimo centrocampista ma per squadre da metà classifica. Dite la vostra lasciando un commento, io vi saluto e vi rinnovo l'invito a iscrivervi al canale.